Salve a tutti ragazzi e benvenuti in un segmento tornati con questo nuovissimo video di Minecraft Oggi io e Marci ci sfideremo in questa fantastica gara di Mario Kart Come stai Marci, tutto bene? Ciao, io gioco in creativa, va bene Non puoi, ma come, non puoi giocare in creativa Marci Abbiamo qua delle cose incredibili Marci questo è il cubo, il cubo di Mario Kart Noi cliccando lo avremo degli item casuali che daranno fastidio all'avversario Se io la clicco Ti dà un item casuale, a me è andato lo squid Adesso ho una nausea E se clicco questo, ti dà blindness Ma che figata Adesso abbiamo il, non lo possiamo utilizzare E c'è Cantano, esatto Bellissimo loco, che bella mappa che hai creato La città non l'ho creata tutta io però, comunque il resto l'ho fatto tutto io Allora io ti direi un bel 3 Aspetta, allora c'è questo Eccolo lo vedi lì, come è la Formula 1 Che ti piace tanto Si parte Marci, via Sei parito prima, sei parito prima Ti aspetta un secondo, vada Ti ho anche aspettato, mannaggia te Adesso vediamo cosa c'è Ho ancora uno squid Adesso, no, non posso, non posso usarlo ancora Ok Devo ancora aspettare per usare lo squid Devo vedere cosa ottengo dopo Marci sei troppo veloce per i miei gusti Devi fermarti, vieni qua a forza Aiuto, ho fatto un fulmine in faccia Non do fuoco Marci Non do fuoco, aiuto Ti ho fatto andare a fuoco? Sì, aiuto, aiuto Non voglio morire Perché ti vedo sotto la mappa Oh mio, ti vedo sotto la mappa È tutto buio No, è bellissimo, loco Ma cosa hai creato? È molto bello Hai spettato strada? Hai spettato stradaccia Marci? Ti aspetto anche, però tu hai spettato strada Eccolo qua Marci Ti ha raggiunto, io non vedo nulla Ciao, la campione Andiamo, andiamo Beccati questo Marci No, è accattivissimo E volevi andare avanti e superarmi Mi stai distruggendo l'auto? Attento, tipo, se ti beccano tre fulmini L'auto ti si distrugge Devi mettere giù l'altra Mamma mia, sei veramente un... Ne abbiamo due di ricambio con tre carburanti Io vado qua No, aiuto No, ho preso un altro fulmine Non ci credo Bravo Lonskis No, ho preso un palo in faccia Aiuto Non vedo niente Non vedo dove devo andare Io non ci credo Sì, mi hai superato Ti ho visto Mi hai superato, Loki No, ma perché sei un po' l'inchiostro A me? L'occhino No, ma ci sono detto Non mi batti Non puoi battermi te Andiamo, andiamo Non me la faccio con calma Preferisco È molto difficile questa, ti avviso È molto, molto difficile No Come il cavolo sei andato? No, dove sono andato? È proprio su un albero Ma è loco, veloce, veloce, loco Prendi questo Non posso più andare Non posso più andare Mi sono bloccato Non posso più uscire qua Mi fermo un attimo Arrivo, torno indietro Perché non si apre l'auto Come si apre l'auto? Che misero L'aspetto Dove sei finito? Ti vengono, ti vengono recuperare Aranci, tutto bene? Non qua, l'ho conosciuto di te Dove sei? Ah, ecco te lì Eh, la vedi che mi rimane chiusa In che senso? Ma ce l'hai, Arci l'auto? Sì, adesso, vabbè, andiamo Cattiveria Loco, sono andato Non è stato sbagliato di nuovo Ma ce la fai? No, dove sto andando? Mi sono incastrato Ma ci aiuto Mi sono andato, loco Mi sono incastrato Mi scopri a uscire No, aspetta Io non hai capito Io sono in un'altra mappa Ma che cavolo sei andato, Maggi? Ah, ma No, campione Dove sei finito? Ma che cavolo hai fatto? Ma la strada è una Dove cavolo sei finito, te? Ciao Cominciavo Ma vabbè Mu quanto te Ma no, ci ti devo anche aspettare Prendi il muro, su, vada Mi sto prendo in faccia Ah no, ci siamo passati entrambi No, mi sono toccato Oh, che una banana Dai, che ti da uso Beccati questo, Marci Così magari rallenti un po' Sono dimenticato io E vi, no, non vedo nulla Dove devo andare Non vedo, Marci, non vedo nulla No, io tu sbarro strada, mi sa Mi so che hai sbarro strada Non vedo strada Non vedo più nulla Dove cavolo Ok, di qua Oh mio Dio, Marci, mannaggia a te Ah Ok Adesso ti blocchi, non so che ti blocchi Non puoi più andare avanti su una parte Dove cavolo Ma stai citando tu Adesso ciò anche, vada Guarda come citto Tu citti citto anch'io, Marci Eh non so, ma io a caso l'ho fatto a sta cosa Come a caso Era un citto? Eh sì, è un citto Vabbè, non avresti potuto andare Vabbè, andiamo Passiamo mezzo a questi barili Ma Marci, smetti di cittare Cioè Laga, io Hai tratto una gata Se tu mi lasci libero a sta cosa Allora, chiaramente Dovremmo stare sulla strada Non sul marciapiede Ecco, no, mi sono bloccato Mi sono bloccato Tranquillo Eccati questo, Blendedness, Marci No, proprio adesso no Così non vedi nulla Non sento dove di andare Diveni a dritto Buona fortuna, Marci A dopo Sono dalla parte giusta, Loco No, Marci, si è perso Stando completamente Non ti vedo più Dove cavolo sei andato No, Loco Cosa mi hai fatto fare? Oh, buongiorno, soldati Buongiorno Oh, ma come ti sei per me Ok No, dove devo andare Mi sono perso Ti ho visto, ti ho visto Ti ho visto Andiamo, scappiamo, scappiamo Adesso ragazzi Sta arrivando Il gratacino più alto del mondo Oh, ci mi stai le caricagne Aiuto Oh no, Nause Aiuto Sto arrivando Ma che di questo Nause anche per te E' che se mi distruggi l'auto Io non la posso riparare Perché la crate non mi si apre E' tipo Devi mettiti in creativa Poi piazzarla E poi far tutto Cos'è poi? No, non l'ho presa Sono stato stupido Ho sbagliato Ok, va bene Va bene Sei comunque Non c'è a me Ma se tu cadi in acqua E' la tua fine Quindi qua ci sono dei posti d'acqua Devi evitare di cadere Perché poi devi riprendere la macchina Non ti vedo più Dove sei finito? Ah, ma sei di tutto di me Sono dietro di te E' se fosse lontanissimo io Sto arrivando Andiamo via Ho la scia Come la scia? C'è che lascia anche qua Scusa Come su GTA No, perché è un'ausia Adesso che devo entrare nel palazzo Ok, dove devo andare? Devo salire? Non vedo nulla, Marci Per colpa tua che è un'ausia Ok? Ma dove devo andare? Oh, qua, Marci Qua c'è la pista arcobaleno Dove c'è la pista arcobaleno? Oh Oh, c'è Marci È una pista arcobaleno Ma io ero davanti a te, Loco No, questa è una scorciatoia questa, Marci Ero io davanti a te Ma tu sei andato a una scorciatoia? Ah no, sono andato prima di una scorciatoia, Marci A me sembrava, sembra che tu mi abbia trovato Ma sono andato prima di non dire bugia che sono andato prima io La pista arcobaleno è sempre bellissima Andiamo a marci, andiamo? Ho avuto fuoco? Come è fuoco? Non ha funzionato? E tu che devo prendere anche io? Vabbè, che ti costo l'inchiostro? Ah ah Poi non ho ancora ricevuto il fiore di fuoco Lo volevo ottenere Però non ho ancora ottenuto Io quello ho utilizzato Mi sa che l'ho schivato perché in acqua, tipo Mannaggia Sono stato molto fortunato Potrei finire un po' prima Questa è l'ultima via Questa è l'ultima via, Marci No, ti prego, non posso perdere adesso Non posso perdere adesso, ti prego Dai, devo vincere Non è l'ultima via, scusami È la via finale questa C'è l'ultima strada? Esatto, devi andare a destra alla fine Mi avviso che devi andare No, devi andare a sinistra Non mi ricordo dovevi andare No, ma no, non ci credo Non ci credo, ha vinto Marci Ho vinto Non ci credo, ha vinto Marci Ho vinto Io non ci posso credere, ha vinto Marci Yes, che bello questo video, Rocco Che bello Ma che cosa sta vinto Aspetta, aspetta Non posso anche usarlo questo No, perché ho Blandiness Dallo a me questo, via Questo è mio Ciao, ciao È stato troppo bello È stato bellissimo, però Ha vinto Marci Ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto È stata una gara eccezionale Fatemi sapere nei commenti Se volete altre gare Con altre personcine Marci, intanto È piaciuta talmente Tanto che vuole farla Ciao Ciao Marci Grazie Mi raccomando Mi piace, iscrivetevi Ci vediamo domani con un nuovissimo video Grazie a tutti per esserci stati Ciao a tutti Ciao Ciao Ciao